Le 5 città italiane più antiche. Al quinto posto, Palermo, fondata nel 734 a.C., esiste ormai da 2754 anni. In quarta posizione troviamo Reggio Calabria, fondata 2763 anni fa, nel 743 a.C. Sul gradino più basso del podio, la nostra capitale, Roma, con una storia di conquiste millenaria, partita 2773 anni fa. Messina si merita la medaglia d'argento, fondata nel 757 a.C., si è sempre contesa il ruolo di capitale siciliana con Palermo. In vetta alla classifica abbiamo Cagliari, che prese vita 2800 anni fa e che prosperò grazie al suo porto.